Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare in Libertà. Eccoci nello spazio riservato a come imparare delle canzoni semplificate al pianoforte. Oggi vediamo una canzone bellissima di Bob Marley che è Jamming, dopo la silla. Bene ragazzi, questa canzone si compone di quattro accordi che sono Si minore, quindi se questo è il Do, Si, Re, Fa diesis, Si minore, poi avremo il Mi maggiore, quindi Do, Re, Mi, Mi, Sol diesis, Si, poi il Sol maggiore, andiamo indietro per comodità, Sol, Si, Re, e infine Fa diesis minore, quindi Fa diesis, La, Do diesis, e la canzone inizia così, fa un intro, il tempo è un levare, nel senso che se porto, sentite, questo è il battere, il levare, questo è il concetto del levare, quindi andando avanti Allora, a questo punto, gli accordi non dureranno più due movimenti, ma il Si e il Mi si alterneranno velocemente, in questo modo, Sol, e poi si riprende, we jamming, ok, la canzone fa sempre gli stessi accordi, fino ad arrivare a una parte, quella che, diciamo, si rallenta e si ferma un po', dove c'è un nuovo accordo che sarà il Mi minore, quindi anziché Mi, Sol diesis, Si, sarà Mi, Sol, Si, vi faccio ascoltare E si riprende, con il levare, e la canzone andrà avanti sempre con gli stessi accordi Bene, come abbiamo visto, anche questa era una canzone molto semplice da suonare nel pianoforte Io vi ricordo di iscrivervi a questo canale, se ancora non l'avete fatto, e di attivare la campanella, così ogni volta esce un video nuovo, potete guardarlo subito Inoltre, se voleste accompagnarvi, anche utilizzando la mano sinistra, c'è una puntata che ho fatto che spiega di come poterlo fare, e quindi vi lascerò il link in descrizione anche di quella Ok? Ciao ragazzi, alla prossima!